tutti. In che 26 di lui, Sant'Anna e Gioacchino, festa di nonni. Come ho detto altre volte, essendo oggi la memoria dei santi Anna e Gioacchino, anche se liturgicamente prevale la domenica, comunque è il giorno di Sant'Anna, col marito Gioacchino, genitori di Maria, della Madonna, e quindi nonni di Gesù. E quindi nella tradizione cattolica, insomma nella nostra tradizione locale, è la festa dei nonni, è la giornata dei nonni, poi indicata dalla Chiesa anche come giornata dedicata agli anziani in genere. E dunque non vi mi auguri a tutti i nonni. Tra l'altro stamattina, intanto che facevi auguri alla Anna Maria, una cugina del Mereggiù, la mi fa ricordare una tradizione che mi ricordavi neanche più, quella della dote di Sant'Anna. Cioè ho detto, speriamo per anche in che Sant'Anna porta la dotta, cioè la dote era ciò che veniva portato dagli sposi, quindi procurato dalle famiglie d'origine ovviamente in occasione del matrimonio, in termini di materiali, di soldi eccetera. E qual è la dote di Sant'Anna? Quella di portare un po' di acqua, perché chi abitava in campagna in questo periodo molto caldo, che insomma che fa cacata lui nella novità, si desiderava un po' di pioggia, ecco che quindi veniva invocata Sant'Anna per questo, oltre che per tante altre cose, visto appunto che era nonna, era mamma, eccetera. E quindi, però, dalle notizie che ho colto, mi pare che le più da quelle parti, previsioni del tempo davano pioggia sulla nostra regione, chi veniva anche una gutta, però insomma speriamo che abbia rinfrescato un po' e che Sant'Anna ci porti appunto un po' d'acqua. Dunque spero che il Signore manda una qualche gutta a rinfrescare, perché il caldo è proprio caldo, anche se come dicevi prima che fa caldo al mese di lì è una roba normale. Dunque auguri a tutti i nonni e auguri anche ai Wood, perché vi a Terbagai, Giuin, dovete tenere da conto i vostri nonni. Sono una fonte inesauribile praticamente di saggezza, di ricchezza, di memorie, e dunque come loro vi amano, amateli anche voi. Ciao a tutti, auguri anche ai nonni e a tutti voi. Ciao ciao.